Buongiorno carissimi e benvenuti in questo nuovo video. Come avete capito dal titolo, oggi voglio parlarvi dei 12 posti che mi sono piaciuti di più in Islanda e che quindi mi sento di consigliarvi. Organizzare un viaggio in Islanda non è tanto difficile, si può andare in qualsiasi stagione dell'anno. Io personalmente c'ero andato in inverno, in particolare a gennaio, perché speravo di vedere l'aurora boreale, però bisogna tenere conto del fatto che in inverno ovviamente le ore di luce a disposizione sono molto ridotte rispetto per esempio all'estate. Infatti avevamo, se non sbaglio, 4-5 ore di luce e questo ovviamente è un fattore che va tenuto in considerazione. Per contro l'estate è sicuramente molto affascinante, le ore di luce sono molto maggiori, però è anche molto più turistica e quindi sicuramente i prezzi saranno più alti e troverete molte più persone a visitare l'Islanda. Se dovessi tornarci probabilmente sceglierei l'autunno, magari i mesi tra settembre e ottobre. Secondo me è un buon compromesso tra ore di luce a disposizione, quantità di turisti, costi e attività permesse. E comunque anche in autunno c'è la possibilità di vedere l'aurora boreale, ovviamente bisogna essere fortunati. Nel raccontarvi le 12 cose da vedere in Islanda seguirò l'itinerario che ho fatto io, quello cioè che percorre tutta la Ring Road in senso antiorario. Per chi non lo sapesse, la Ring Road è la famosissima strada ad anello lunga circa 1400 km e che percorre tutta l'Islanda e permette quindi di vedere alcune delle attrazioni principali in questo incredibile paese del nord Europa. Molti nomi che pronuncerò saranno sicuramente sbagliati, perdonate la mia pronuncia, i nomi islandesi vedrete sono abbastanza difficili da pronunciare. Non vi nascondo che l'Islanda è uno dei paesi che mi è piaciuto di più in assoluto tra tutti quelli che ho visto finora, quindi ci sono tantissimi posti che oggi voglio consigliarvi, quindi voi mettetevi comodi, rimbocchiamoci le maniche e iniziamo subito questa top 12 dell'Islanda. La prima cosa da vedere è indubbiamente Reykjavik, anche perché sicuramente atterrerete qui. Pensate che Reykjavik è la capitale più settentrionale del mondo, infatti si trova poco oltre il 64esimo parallelo. Fino alla fine dell'Ottocento era poco più che un villaggio di pescatori, quindi è una città moderna, piccola ma con un certo carattere. È una città viva e piena di vita, in continua espansione. Pensate che 2/3 degli islandesi vivono proprio qui. Da Reykjavik partono tantissime escursioni che durano una giornata, quindi sicuramente un'ottima base di partenza se si hanno pochi giorni e se ci si vuole dedicare principalmente al sud dell'Islanda. La capitale non è molto grossa e soprattutto i punti di interesse sono tutti raggiungibili a piedi, quindi il mio consiglio è quello di dedicarle al massimo una giornata e poi di concentrarvi sulle bellezze naturalistiche del paese. Il Circolo d'Oro è una delle mete più gettonate dai turisti, perché a poca distanza dalla capitale è possibile visitare 3 importanti attrazioni: il Parco Nazionale di Þingvellir, il geyser di Geysir e la cascata di Gullfoss. La prima località del Circolo d'Oro che si incontra partendo da Reykjavik è il Parco Nazionale di Þingvellir, inserito tra i patrimoni dell'umanità UNESCO. È uno dei più conosciuti parchi naturali dell'Islanda, molto apprezzato per la sua notevole bellezza paesaggistica. Sorge in un punto di grande interesse geologico, sulla fossa tettonica islandese. Si tratta del punto in cui la placca nordamericana e quella euroasiatica si allontanano l'una dall'altra. Praticamente da una parte c'è l'America, ti giri, c'è l'Europa. Il lago Þingvellir è il più grande lago naturale di Islanda ed è molto importante dal punto di vista storico per il paese. È qui infatti che si radunavano i capi delle tribù islandesi per fare una specie di sessione parlamentare. Questo è avvenuto a partire dal X secolo ed è quindi considerato uno dei parlamenti più antichi al mondo. La cosa più emozionante che un amante di immersione può fare qui è sicuramente immergersi nella faglia di Silfra. È un'attività che si può fare durante tutto l'anno, proprio nel mezzo delle 2 placche tettoniche continentali. Noi purtroppo non abbiamo preso parte a questo tipo di escursione, ma ci sono tantissime agenzie che offrono questo tipo di attività e quindi potrebbe essere assolutamente una cosa da fare. Tornando al Circolo d'Oro, dopo il Parco Nazionale di Þingvellir, noi abbiamo visitato i geyser di Geysir. L'Islanda è la più grande isola vulcanica al mondo ed è caratterizzata da un'intensa attività geotermica, oltre che vulcanica, che la rende quasi autonoma dal punto di vista energetico. Una delle manifestazioni più spettacolari di questa attività sono proprio i geyser, che prendono il nome da questa località islandese, che rappresenta l'area geotermica più estesa al mondo. Qui si possono vedere diversi geyser in attività, che eruttano ogni 5-10 minuti e i cui getti d'acqua possono raggiungere anche i 30 metri. Io non li avevo mai visti prima e devo dire che sono davvero impressionanti. A pochi chilometri da Geysir si trova la terza ed ultima tappa del Circolo d'Oro,
Gullfoss, soprannominata la regina di tutte le cascate islandesi, per le dimensioni e la teatralità. Le cascate sono alte 32 metri ed hanno una portata d'acqua eccezionale. La particolarità è che le acque si gettano in un canyon dove finiscono praticamente per esplodere. Ci sono diversi punti panoramici raggiungibili con un sentiero. Parlando di cascate, impossibile non citare la bellissima cascata di Seljalandsfoss e quella di Skogafoss. Si trovano entrambe sulla strada in direzione per Vik. La prima è molto scenografica. L'acqua precipita con un salto di 40 metri da uno sperone roccioso. Questa è l'unica cascata dove si può passare dietro all'acqua, non senza bagnarsi, vi avviso. Con altri 30 minuti di strada si arriva alla cascata di Skogafoss, un'altra cascata magnifica, spesso incorniciata dall'arcobaleno, assolutamente tra le cose da vedere in Islanda. Larga circa 25 metri, con un salto di 60, è una delle cascate che mi sono piaciute di più in assoluto. La particolarità di questa cascata è che sulla sua destra, adesso andremo, c'è una piccola scalinata, in realtà è un bel sentiero che permette di arrivare fin sulla cima e quindi vedere poi la cascata dall'alto. Adesso vi facciamo vedere. Parliamo adesso di uno degli spot più fotografati d'Islanda, la famosa carcassa del Douglas Super DC-3 della US Navy, che fu costretto ad un atterraggio di emergenza nel novembre del 73. Si salvarono tutti, ma l'aereo venne abbandonato lì. Per raggiungerlo bisogna camminare circa 3,5 km solo andata, seguendo uno sterrato completamente in piano. In bassa stagione è bello e fotogenico soprattutto all'alba, al tramonto e ovviamente di notte, con la speranza di vedere l'aurora. Tra andare e tornare comunque calcolate almeno 2 ore, 2 ore e mezza. Se volete andarci senza camminare, potete prenotare l'autobus nella fascia oraria che vi interessa. Arrivando poi verso Vik, troviamo il famosissimo promontorio di Dirolei. Sono imponenti scogliere dove trovano riparo tanti uccelli marini. Tra giugno e agosto qui è possibile vedere i puffin, le famosissime pulcinelle di mare. Ci sono 2 punti di osservazione, uno al faro e uno più in basso. Andate in entrambi perché la vista sulla costa e sulla Black Beach è davvero magnifica. L'avrete vista dall'alto, ma da vicino è ancora più bella. Reinisfjara è una spiaggia di sabbia nera unica al mondo e quindi è una delle principali attrazioni dell'Islanda. Il panorama che si vede raggiungendo la spiaggia è a dir poco mozzafiato. Dalla nebbia emergono 2 maestosi faraglioni che poi si gettano nel mare. Oltre al colore della sabbia, la sua particolarità sono delle formazioni basaltiche esagonali che si trovano alle spalle della spiaggia. È magnifica, l'Islanda è magnifica. Salendo verso nord troviamo poi uno dei posti che letteralmente mi ha fatto impazzire, un canyon dal nome impronunciabile di cui mi sono totalmente innamorato. È un magnifico e imponente canyon, profondo circa 100 metri e lungo circa 2 km. Pensate che i geologi lo datano intorno ai 2 milioni di anni. Non perdetevi il sentiero che c'è alla destra del canyon, vi porterà in numerosi punti panoramici da dove potrete ammirare alcune delle viste più belle di tutto il paese. Amici carissimi, siamo arrivati a metà di questo video, spero che lo stiate trovando utile, se così fosse vi chiedo di mettere un bel like a questo video, aiuta ovviamente per l'algoritmo di YouTube. Grazie. Adesso continuiamo, ci sono altri 6 posti di cui voglio parlarvi che sono assolutamente bellissimi. Una di queste è sicuramente la laguna di Jökulsárlón, uno dei posti più sbalorditivi di tutta l'Islanda. Si è formato intorno agli anni 30, quando ha iniziato a regredire il ghiacciaio Vatnajökull e negli anni è diventata sempre più grande. La caratteristica più bella di questo lago ghiacciato è la presenza di numerosi iceberg di colore blu e turchese.
uno spettacolo che lascia senza fiato, specie se si ha la fortuna di visitare il luogo in una bella giornata di sole. Non lontano da questa laguna si trova un altro luogo assolutamente incredibile, ovvero la Diamond Beach, chiamata così per la presenza degli iceberg che, spostati dalla corrente, dalla laguna arrivano fin qui, si scontrano con le onde del mare e finiscono sulla spiaggia nera, semplicemente stupenda. Purtroppo il giorno che l'ho visitata io, la corrente aveva riportato gran parte degli iceberg nella laguna e quindi Diamond Beach ne era priva, ma andateci comunque perché anche questo è uno dei posti più belli del paese. Se come me avete deciso di visitare l'Islanda in inverno, allora avrete la fortuna di ammirare con i vostri occhi uno spettacolo naturale che, sono sicuro, vi lascerà a bocca aperta. Avrete infatti la possibilità di fare un tour guidato che vi porterà a vedere alcune grotte di ghiaccio che si trovano proprio sotto al ghiacciaio Vatnajökull. Pensate che è il ghiacciaio più grande di tutta Europa, occupa una superficie immensa, 8400 metri quadrati, con uno spessore che arriva fino ad 1 chilometro. Purtroppo, a causa del riscaldamento globale, ogni anno questo enorme ghiacciaio si ritira sempre di più. Comunque l'escursione è sicuramente una delle più belle che potete fare in Islanda, è abbastanza cara ma ne vale comunque la pena. Le tonalità e le forme del ghiaccio sono impressionanti, sembra quasi di vedere una grotta di vetro o di cristallo. È uno spettacolo unico, ragazzi, è stupendo, siamo sotto una grotta di ghiaccio. Bellissimo, i colori sono assurdi. Generalmente l'escursione dura circa 3 ore e vi consiglio comunque di prenotarla prima perché i posti sono molto limitati e la richiesta è molto alta. Arrivando al nord dell'Islanda, Dettifoss merita sicuramente una menzione. Pensate che è la cascata più potente d'Europa ed è abbastanza impressionante, alta 44 metri, larga oltre 100. La potenza dell'acqua solleva spruzzi che si vedono ad 1 chilometro di distanza ed anche il boato è facilmente riconoscibile in lontananza. Il problema è solo la strada per arrivarci, in inverno potreste trovarla ghiacciata e quindi chiusa. In questo caso potreste visitare Godafoss, ovvero la cascata degli dei. Godafoss rappresenta uno dei luoghi più visitati del nord dell'Islanda. Si tratta di una bellissima cascata di 12 metri di altezza e 30 di larghezza. Sebbene non si tratti della cascata più grande o imponente del paese, la maggior parte dei turisti che si apprestano a visitare l'Islanda convengono sull'attribuire a Godafoss il titolo di una delle cascate più belle del paese. Con tutto il freddo che sicuramente prenderete in Islanda, che dite, un bel bagno caldo nelle acque termali è d'obbligo, no? A nord le più famose sono le Mývatn Nature Bath. Aperta nel 2004, questa attività contende alla Blue Lagoon la palma di centro termale più bello d'Islanda. La Blue Lagoon è il centro termale più importante d'Islanda e sicuramente uno dei più famosi al mondo. Si trova a circa 40 km dalla capitale, cui è quotidianamente collegato tramite un efficiente servizio navetta messo a disposizione dalla proprietà del parco. Il colore turchese e blu delle acque di questa laguna non lascia indifferenti. Uno spettacolo che tuttavia non ha niente di naturale, trattandosi delle acque di scarto della vicina centrale geotermica. Anche per la Blue Lagoon conviene prenotare con qualche settimana di anticipo, soprattutto se andate in estate, con l'alta stagione. Chiudiamo questo elenco di 12 posti più belli d'Islanda con un altro dei posti più fotografati di tutto il paese sicuramente, ovvero il monte Kirkjufell. La montagna, alta 463 metri, si trova nella penisola di Snæfellsnes e se avete visto il Trono di Spade l'avrete già riconosciuta, infatti la si può vedere sia nella sesta sia nella settima stagione. A rendere davvero unico e speciale questo luogo non è solo la caratteristica forma della montagna, ma anche la cornice naturale in cui si trova, un paesaggio reso ancora più affascinante dalla cascata di Kirkjufellfoss che, con un salto non importante ma suggestivo, si getta in un laghetto sottostante. Amici, siamo arrivati alla fine di questa guida. Se siete arrivati fino a questo punto io vi ringrazio, spero che abbiate trovato utile questo video. Ovviamente ci sarebbero tantissimi altri posti assolutamente da visitare in Islanda, io avevo solamente 10 giorni e questi sono appunto, come vi ho detto all'inizio, i posti più belli che mi sono piaciuti di più personalmente. Se anzi voi conoscete altri posti che non ho incluso in questo elenco e che volete consigliare alle persone che stanno organizzando un viaggio in Islanda, allora vi chiedo di commentare qui sotto in modo tale da rendere ancora più interattiva e più completa questa guida. Se il video vi fosse piaciuto vi chiedo di mettere un bel like, se non l'avete ancora fatto iscrivetevi al canale, condividetelo a tutte le persone che volete e noi come sempre ci vediamo ad una prossima avventura. Ciao!